Lungo la Flaminia, laddove il fiume Candigliano ha liso per millenni la roccia, formando una forra profondissima tra i monti Paganuccio e Pietralata, si trova la riserva naturale della Gola del Furlo. Una lezione di geologia approfondita a cielo aperto. Osservando la gola, è facile e immediato leggere la storia di 200 milioni di anni, sbirciando tra le pagine della roccia dell'Appennino Umbro Marchigiano. Dalle rocce più antiche del calcare massiccio alle formazioni superiori di Corniola e calcari nodulari del Pietralata. La diga, costruita nel secolo scorso, cela il reale lavoro erosivo del fiume, ridotto ormai ad un placido lago, ove un fruscio, un passo o un ceppo inquieto spaventa i pesci che si nascondono furtivi sotto i massi. 3.600 ettari di bosco e cime incontaminate di roverelle e sorbi, sorvolati da gufi reali, picchi e gracchi corallini. Qui Vespasiano fece scavare una piccola galleria nel punto più stretto della gola e la chiamò Pietra Pertusa o Forulum, contribuendo così al nome Furlo. Accanto invece uno spiraglio arcaico, probabilmente etrusco, e una deliziosa chiesetta, la Borne, in cui in passato ha vissuto a lungo un eremita ammaliato da questi luoghi intriganti. Vaste aree per accogliere intensissime emozioni, dove la curiosità è stimolata all'esplorazione, perché la natura è un'entità viva e in perenne movimento, con cui l'uomo può fondersi con un contatto tanto intenso da sentirsi parte integrante. E così nasce il Bosco di Pan, perché tutti, proprio tutti, possano vivere le emozioni più vivide anche in un angolo così prezioso della natura.